Scusate, ma a causa di problemi d'elettricità siamo riusciti a mandare la primavera in giusto orario, cioè ieri, sabato 22 giugno alle 15:30, e che è stata rimandata oggi, domenica 23 giugno, alle 9:15. Quindi ci scusiamo per questo imprevisto, ma comunque ecco la primavera a voi. Buona visione! Sei arrivato senza preavviso, se mi fai male non ti perdono, respiro sott'acqua all'improvviso, per la prima volta. Sta scomparendo il tanga, tanga in mezzo alle chiappe, la mia tipa chiama, pensa che ci siano altre, con me nella stessa stanza sono in ciabatte, sto fumando ganja, ganja vado su Marte, hermano qual è che passa dall'Argentina all'Italia, c'ho la tua tipa che chiama Asetalon, tu sei una cuna matata ma senza alcuna patata, stiamo ganando 1 milione. Bella bellucci, questi fiorucci, sono chiusi di Gucci, attaccato il culo che fa girare tutto, come nella Stanmuti, le mie rime veloci, la prima pista in questa via, che distante resti la tua penna con la mia, per vedere ci due ci scriverebbe una bugia, il cuore in avaria, ma la mia, ma la vita, malvagia. Sta scomparendo il tanga, tanga in mezzo alle chiappe, la mia tipa chiama, pensa che ci siano altre, con me nella stessa stanza sono in ciabatte, sto fumando ganja, ganja vado su Marte.